Una notte cercai il mio tempo, al di là del sogno, ma poi un giorno che piangeva di pioggia, capii che l'uomo da ovunque inizia a cercare finisce sempre là. Ebbene, davanti allo specchio, sempre vuoto e sempre pieno di immenso. Se fossimo soli, l'immensità sarebbe davvero uno spreco. Io sono sicuro che per ogni goccia che cadrà, un nuovo fiore nascerà, e su quel fiore una farfalla volerà. Io sono sicuro che in questa grande immensità qualcuno pensa un poco a me. Non mi scorderò. Sì, io so. Tutta la vita sempre solo non sarò. Un giorno troverò un po' d'amore anche perché sono un'unità nell'immensità. Tutta la vita sempre solo non sarò, e un giorno io saprò essere un piccolo pensiero nella più grande immensità. Don Maghi peraltro commosso come non mai, io non ho mai visto così commosso, complimenti. È un pubblico che... Sono momenti straordinari secondo me che un artista non vive spesso, devo riconoscerlo, devo dirlo. Con Claudio è nata un'amicizia recentemente, non siamo amici da molto tempo, partecipiamo tutti e due a una trasmissione ogni mercoledì mattina su una web privata e praticamente ci siamo, diciamo, simpatizzati subito, dalla prima puntata praticamente. Poi ci siamo conosciuti, io ho avuto occasione di accompagnare mia moglie a Napoli e in quel frangente lui è stato così gentile, ci ha fatto da chaperon praticamente tutto il giorno e siamo stati veramente, abbiamo passato una giornata meravigliosa. Io poi particolarmente amo Napoli, lui dice lo pronuncio bene, lo credo bene. No, adesso non si può lasciare, ti vuoi accomodare per cortesia? No, Prego. Volentieri. Allora, sta dicendo il pubblico, perché il nostro pubblico ti vuole. il pubblico è assente, il pubblico è in visibilio, hai visto?
Allora, Non si affonda qui. eh sì, per alzarsi è peggio, per sederci è più facile. Ecco, va bene, ok, tranquillo. Poi mia moglie mi brontolo perché dice che sto gobbo. Il titolo è bella, insomma, il titolo è bella. Teneva una passione malassata, teneva una speranza e si è perduta, ma si è rimasta tutto sulla mente. Napoli, Napoli mia, Napoli bella. Rinda l'orace sola, bella, rinda non vede pioggia, bella come una mamma che prega, come una sposa felice. Napoli dici tu, bella, da volte tanto bene, come un figlio che ritorna e dice, leva una dieta sana, malinconia. Don Bacchi nasce a Santa Croce sull'Arno, ma con lavorare. Visto che arriva Natale, vedete? Tutto anche le stelline, guarda. E allora, è un simbolo napoletano, ragazzi. Non hai portato la tamorra, però hai portato questa. Bellissima, guarda. Teatro delle Muse, Roma, 30/11/2022, Napoli, eterna poesia. Col paesaggio napoletano. Il titolo dello spettacolo. Come eterna è la poesia del mio grande amico Don Bacchi. Ci hai dato una grande emozione per quello che hai fatto, ma anche per quello che andrai a fare, che stai facendo, anche come scrittore. Sei un uomo di grande umanità. Ecco, io non ti conoscevo ovviamente come ti conosce lui, però trasmetti umanità da tutti i pori. Complimenti. Signori, un applauso. il mito della canzone italiana, Don Bacchi.